... Quello è lo scopo del motivo per cui stasera voi siete qui, noi siamo qui, che è rifare il tetto a quell'edificio che sarà la palestra del Prato, quindi un tetto per la palestra. Ringrazio per l'invito l'organizzazione che cura questo posto, ma soprattutto la serata che io, vabbè, ora sono a romperghiaccio e poi... Ma io posso staccare il microfono di Emiliano o è legato, ancorato a... Posso, si può levare, non sapevo se... Se era legato a... Eh, due ose legate a Badille perché le dio espresse, nel senso che... Chi è che mi ha visto Effetto Venezia quest'anno? Giorno prima di Garibaldi? Nessuno, fantastico, poco dello spettacolo lì a noi, ok? No, è perché si è visto tutti, eh, facevo un altro, lui c'era, vedi, lui c'era. Allora, io per romperghiaccio, siccome... Ah, però è importantissimo, stasera, serata Garibaldi, ci sono i Garibaldi d'assalto, che sono lì, l'ho visto con la miscia rossa, ci sono i Garibaldi, bros, e dice te che cosa ci rombini? Io sto in via Garibaldi, e allora... Ehi, sto in via Garibaldi, sto a riuscire a cadere nello sport, e quindi sono anch'io a tema. Mi sono fatto crescere la pardo a me, Garibaldi, però poi non ci ho fatto a far me la venire. Allora, Livorno è una città splendida, Livorno ha un cuore d'oro, noi siamo in stasera per beneficenza, ma Livorno è anche la città dove si letia di più al mondo. E io partirei da qui, ecco, per romperghiaccio ho deciso, anche per farvi capire quanto antano bene loro, tutti loro, i Geppetti e tutti i Garibaldi d'assalto, i Garibaldi broso, io canto anch'io, si abbasso subito il livello e quelli dopo sembreranno eccezionali. Sono già bravi, ma dopo... Allora, io per celebrare che a Livorno ogni angolo di strada c'è due livornesi che letiano, io su questa cosa ho scritto un'anzone che mi porto dietro negli anni. Mi guarderebbe smetterla di antalla. Ma a Livorno si letia comunque sempre, addirittura a Livornese, dopo due minuti che letia, si scorda anche perché letia, si scorda il motivo per cui sta litigando. Ogni incrocio, ogni angolo di Livorno, ogni precedenza c'è due livornesi e letiano, io su questo ho scritto un'anzone e poi inizia lo spettacolo vero, questo è per romperghiaccio, l'anzone fa così, due livornesi che letiano, vai Carlo Bosco alle basi, vai! Primo livornese, si rimbocca anche le mani e parte così, guarda per l'altro e ci letia, si sente la base e mi fa! Io sono tranquillo, non mi sono arrabbiato, sei te che mi hai fatto vedere quel dito medio arzato, io ti abisco, te sei più bello, però mi hai fatto il gesto dell'ombrello. Io sono pacifista, non mi voglio arrabbiato, però te dammi retta a me, non me lo rifà, io ti voglio bene e te, voglio bene a tutti, però a mettermi lo strabubbi. E ti sfo, ti sfo, oh, io ti sfo, ti piglio quell'orecchio, ti rigiro come polpi, ti sfo, ti sfo, oh, io lo sfo, agguantatemi te non so che a mi fa! Quell'altro si rimbocca anche i pantaloni e parte così! Che sei di Livorno e poi aveva ragione, ma io son del pontino e ti cao sul groppone. Non me ne frega se tu c'hai dell'altezza, mi do un picchio, mi puoi cambiare presidenza. Lo sai, ho deciso, ti fa entrare nella storia, ti porto a giro a spiaffi, ti parcheggio alla Melonia. Una cazzo, la guardati, mi fai andare fuori, ti fo' fa il quinto dei vattro mori. E ti sfo, ti sfo, oh, io lo sfo, t'attacco un po' per aria, ti fo' fa la luminaria. Ti sfo, ti sfo, oh, io lo sfo, agguantatemi te non so che a mi fa! Ti sfo, ti sfo, oh, io lo sfo, ti piglio per la dentiera, Ti sfo, ti sfo, oh, io lo sfo, agguantatemi te non so che a mi fa! E non mi fa la pià perché se no sei del gatto, non so se ti fa, vengo lì e fiscia gatto. Guarda, sono già qui che mi rimbocco bracci, ma tanto siamo lì i vornesi e finisce sempre a baci e a bracci. E ti sfo, ti sfo, è la festa. Forse l'avete già sentita, ma era per romper il ghiaccio, era per capire. Grazie.